di Bruno Mancini, Perché andiamo? Perché andiamo dove fogli di cactus affissi alle porte chiudono umanità, dove orme di zoccoli richiamano fughe, dove né bello né buono né vero né noi. Andiamo a scrivere quello che resta dei nostri palpiti, delle nostre disillusioni, contro evanescenze prive di sogno. Ora, se vuoi, è l'ora di andare. Di Bruno Mancini. La pastorella. Una mole Letizia mi segue, tragitto processione tra gli incunaboli memorie della sua esistenza. Appena appese. Di Bruno Mancini, La pastorella. Una mole Letizia. Di Bruno Mancini, La pastorella. Una mole Letizia mi segue. Tragitto processione tra gli incunaboli memorie della sua esistenza. Appena appena schiuse bivalvi di madrepora, rotoli di pergamene, la sua finestra all'alba d'ogni giorno, la patta del mio jeans, certi sogni nelle notti di luna a maggio. Sbandieratore afgano, pennone in aria agli stemmi a brezze e refoli, ritagli e dissonanze di terre primitive, convinco. Al mito del castello, e sì, catturo al filo d'esca del mistero, la pastorella che non rimpiange il forse. Lei non mi perderà. Io non volevo scoprirmi indispensabile. Di Bruno Mancini, La pozza, ossia l'addio. L'addio non divora sentimenti, li esclude, li salva dal muto servilismo al Dio padrone. Che strozza le frasi e i desideri. Di lui e di lei con altri nomi e volti a volte visti in un vetrino, nel senza senso dell'accurato incolla e scolla, modifica e taglia, formatta e salva, allineati, accartocciati, frammentati, sì come nuovi file, dolorosa custodia da spacchettare poi nella notturna di lui, deflemmazione, perché non sono stati come noi. Quando nei boschi bistrattavamo gnomi, nel sonno sussurravamo. Vieni, non è vigliacco chi denuda l'anima, al suono del gong che intima la resa, la pozza calma piatta, leggero fardello per un monade marrano. Attenda un altro uomo, io sono Ignazio. E come Nick, oggi mi firmo. Addio. Di Bruno Mancini. Non sarà mai per noia. Non meno del suo conflitto, l'esacerbante involuzione, il mio distratto andare per calme miscellanee, profonde articola radici e smuove zolle in superficie. Chi segna lo spessore della frana? Chi cerca un argine per l'onda anomala, chi fugge incontro al nulla, chi sale sulla seggiola e detta i tempi? Assurdo, ma perché? Chi correrà per primo incontro al mito, al suo destino, al mostro generato inconsistente, virtuale, privo di sensi e senza appigli? Se fuggirò, non sarà mai per noia, sarà per regalarle il volto di un perdente. Di Roberta Panizza, Pregiudizio. Ombra che il passo precede, confine precluso ai sensi, colore che incide nel fuoco. Il pianto dell'esclusione. Il già deciso è un macigno che non si può abbracciare se rimane lontano l'io, vera essenza che disconosce. Di Roberta Panizza sul fiume. Qui sulla riva, giorno, perfezione del normale, oltre la linea del litorale che il sole cuoce tra sogni e nuvole di tempo. Se il guado fosse. Anche il mare scalerei in crode di fatica e sangue, sangue, sangue che srotola la notte e svuota seccando la sua cavità che batte qui sulla riva. Di Luciano Somma. Allora.
di Luciano Somma, Se fosse stato amore. Ricordo quando all'imbrunire, complice una luna amica, placavamo i nostri sensi sconvolti e il delirio dei corpi palpitanti, con le bocche frementi, con le mani tremanti. Notti che trascorrevano in fretta, che morivano con albe ricche di prospettive, ammantate di speranza, riposte nel rifugio inconscio del futuro. Non era amore, ed anche tu lo sapevi, perché se così fosse stato, avremmo superato tutte le barriere poste davanti a noi, valicate montagne, attraversato mari tempestosi, sconfitto il tempo, se fosse stato amore. Oggi il senno del poi naviga sull'incerta barca d'un ricordo sbiadito degli anni passati, in una corsa inutile verso altari improponibili, dove un'ostia che sa di blasfemo si immerge nell'impietoso calice di neglette illusioni. Ma se fosse stato amore, di Luciano Somma, vorrei che fosse il mare. Vorrei che fosse il mare a ripropormi, intrecciando tra onde di silenzi le pieghe del tuo corpo sulla vergine spiaggia dei 20 anni, e fosse il vento a riportarmi il mormorio d'abeti nella foresta dei miei desideri, il cinguettio dei passeri sui rami, uno sciacquio di rane nello stagno, e non questi pensieri che fermo sulla carta a ricordarmi l'essenza di quei magici momenti, e la fragranza d'aria, quel profumo che ancora oggi non mi so spiegare. Vorrei che fosse il vento, vorrei che fosse il mare. Serpenti di Luciano Somma. Michel sempre sporco, Michel senza casa, Michel senza lavoro, Michel senza nessuno, Michel deve morire. Per circa un quarto d'ora, in una roba della Panillumia, un gran falò ha fatto luce all'ombra dei serpenti, vigliaccamente anonimi, striscianti, soddisfatti per la verù. Ora Michel, da cenere, è già vento. Ieri, di Luciano Somma, tornano nella mia mente immagini vive ed improponibili del mio ieri, volato come un lampo. Mi sembra di sentire l'odore un poco aspro di terra smossa, l'alitare del vento tra i canneti, nascondevi le gambe nude, il tuo viso arrossiva alla lieve carezza della mano, al dolce tremolar delle mie dita. Oggi tutto è ricordo e non c'è più l'ombra del tiglio a ricordare al gelso la nostra storia diventata favola. Ricordo ischitano di Luciano Somma. Ricordo gli occhi neri di Maria, le mani di suo padre pescatore, le reti stese al sole sul pontile dell'antico castello d'Aragona. Le case si affacciavano sul mare, splendido mare d'Ischia con l'incanto dei suoi tramonti tutti da scoprire, con la lampara con il suo chiarore. Ed una sera, complice la luna, nacque tra noi l'intesa dell'amore. Mi sembrò quell'estate una follia, diversi dalle altre, e all'accameno i nostri corpi vissero l'immenso, con la pudica mano sul suo seno che palpitava al palpitare delle onde, tra sciabordio di barche ed emozioni. Ricordo il vecchio forno di Schiaponte, la fragranza del pane, il suo profumo, quelle escursioni a piedi sopra il monte per aspettare l'alba all'Epomeo. Sono tornato e l'ho trovata intatta, quest'isola sognante ed incantata. Mi è sembrato vedere in trasparenza ancora un pescatore e una Maria. Le stesse reti stese sul pontile, le stesse barche sullo stesso mare, ma nel profondo vibra e trema il cuore. Una lampara ha perso il suo chiarore. C'è ancora un sud di Luciano Somma.
in questo deserto metropolitano c'è ancora un sud nella mia memoria. Tra viali d'oleandri e fichi d'indi mi sembra ancora di sentire quasi a stordirmi quel profumo inebriante d'agrumeti. Quassù c'è nebbia e volti che non ho mai conosciuto e che saluto col mio nuovo vestito d'emigrante. Nascondo una lacrima confusa in mezzo ad un nevischio e pioggia. Di Luciano Somma, 21 luglio 1998. E forse questa la tua estate, senza vento nel sole, danzi sulla pedana della mia mente. Il ritmo dei tuoi tacchi a spillo martella i miei pensieri per poi crocifiggerli. Ed anche il mare, che amo quanto te, diventa un liquido calvario nuovo. L'eco è un delirio di sensi agitati, ondivaghi, raminghi, solitari, in cerca di un improbabile approdo. Di Luciano Somma, il pianeta dei silenzi. Non esiste un altare senza croce. Su questa terra dai vulcani accesi urlano al vento prematuri morti, con rimpianto di rabbia e di impotenza. Eppure in mezzo al fango c'è il roseto, e nei campi malati ancora il grano si alternano rosari di stagioni tra luce ed ombre, mentre nell'attesa si ascolta il canto coro universale con la parola di speranza, pace. Io da folle poeta ancora vivo, tra fuochi a mare di memoria scrivo, cercando di inventar nuove galassie, come un gabbiano volo all'orizzonte per trovare il pianeta dei silenzi. Di Luciano Somma, verso l'infinito. Tra rosari di chiese violentate, crocifissi di legno calpestati, testimoniano il segno lasciando il passo ad orme di terrore. Domani certo che saranno pagine aggiunte ad altre pagine di storia da consegnare ai posteri per leggere. Ma chi potrà fermare baci di Giuda e mani di Caino? Chi metterà la sbarra sul passaggio di altri treni viaggianti sul Calvario? Quante madonne piangeranno ancora i loro figli cristi messi in croce e quanti giorni zingari sotto gli occhi del cielo dovranno per millenni scandire l'anatema del peccato senza l'ombra d'un angelo custode lungo la via che porta all'infinito. Di Luciano Somma, neve, eri già vento che lieve carezzava i miei capelli, eri già mare che inumidiva le mie asciutte labbra, ed eri sole quando mi ribollivi sotto pelle, eri già sera quando ti raccoglievo tra le stelle nel capriccio d'un cielo inargentato, e fosti notte, la notte che sembrava interminabile, con l'ora lenta allo spuntar del giorno, che nel suo sguardo oggi di rabbia e neve. Mistero di Luciano Somma. Orfano prematuro, in ginocchio davanti al padre morto, mi venne da pensare a un dio crudele che aveva ordito un perfido disegno per spargere dolore sul mio primo quaderno, e mi sembrò di aver subito una condanna a vita col programma di brividi di gelo nel futuro, senza angelo custode, nell'infernale abisso del mio esistere oggi. Pure nutrendo in palpiti, in giochi d'ombre e luci, nuovi giorni di ritrovata fede, come un fantasma di memoria torna ancora irrisolvibile mistero, il volto vivo di mio padre morto. Mistero di Luciano Somma. Orfano prematuro, in ginocchio davanti al padre morto, mi venne da pensare a un dio crudele che aveva ordito un perfido disegno per spargere dolore sul mio primo quaderno. E mi sembrò di aver subito una condanna a vita col programma di brividi di gelo nel futuro, senza angelo custode, nell'infernale abisso del mio esistere. Oggi, pure nutrendo in palpiti, in giochi d'ombre e luci, nuovi giorni di ritrovata fede, come un fantasma di memoria torna
ancora irrisolvibile mistero, il volto vivo di mio padre morto. Altre mietiture di Luciano Somma. Se questa civiltà si è rivelata trappola per topi, col gatto fiero che si lecca i baffi, sapendo di essere furbo e di aver vinto, non c'è bisogno di esplorare foreste, ci basta il quotidiano per capire dov'è la giungla e da chi spetterà il grano maturo. Eppure, nonostante tutto, a noi comunque mai non manca il pane. Pascoleremo ancora il gregge in transumanza, perché pur vinti ci attendono domani nei nostri campi le attese di ben altre mietiture. Di Luciano Somma, da Pierre. Sabato di paese, passato a ballare da Pierre, alle 4 del mattino si parte, tra urla di gioia alcolizzate, si corre, si vola, si canta, poi un impatto di lamiere, è la fine. Giovani vite gettate alle ortiche, suonano a morte le prime campane, all'alba di una domenica di cielo. Psico di Luciano Somma. Nello specchio un volto, io, mostruosa macchina condizionata da troppi, meschina, ridicola, e non poterla cancellare dalla lavagna della vita con un semplice cassino. Gemella immagine che mi guarda apatica ed ogni giorno mi ricorda che esisto. Debbo fare questo e non quello, passivamente obbedisco al comando. La mia anima abulica assiste impotente a questa giornaliera prostituzione. Effetto Napoli di Luciano Somma. Se questa mia città è una meretrice che gode al luccichio di una moneta, ben vengano i re magi dall'Oriente per ammirare oppure possedere Partenope bagnata dal suo mare. Ma per stuprarla no, non ci provate. Le sue unghie feline sono aguzze, taglienti come rame di rasoio, a una furbizia resa secolare dall'esperienza di città regina. Dalle navi nel porto sono scesi nei secoli fin troppo marinai che nel suo ventre hanno lasciato frutti di tante razze, di tanti colori. Però è stupenda quando ama davvero ed i suoi figli sparsi per il mondo ricambiano il suo bene ad ogni canto. Cresce col desiderio ed il rimpianto la pazza voglia di tornare ancora. Effetto Napoli di Luciano Somma. Se questa mia città è una meretrice che gode al luccichio d'una moneta, ben vengano i re magi dall'Oriente per ammirare oppure possedere Partenope bagnata dal suo mare. Ma per stuprarla no, non ci provate. Le sue unghie feline sono aguzze, taglienti come lame di rasoio, a una furbizia resa secolare dall'esperienza di città regina. Dalle navi nel porto sono scesi nei secoli fin troppi marinai che nel suo ventre hanno lasciati frutti di tante razze dai tanti colori. Però è stupenda quando ama davvero ed i suoi figli sparsi per il mondo ricambiano il suo bene ad ogni campo. Cresce col desiderio di rimpianto la pazza voglia di tornare ancora. Un giorno qualunque nella piazza di Luciano Somma. C'è molto poco da raccontare ad un giorno qualunque d'agosto nella piazza del paese. Teresa non fa più l'amore da oltre 20 anni. Non chiedetemi come lo so e basta. Il marito la lasciò con 5 figli e una pompa di benzina. Ora, alle 4 del pomeriggio, sotto un sole africano, nonostante lo scialle di lana sulle spalle, ai suoi brividi di solitudine, seduta sulla panchina, gli occhi fissi nel vuoto. Quante volte Don Benito non la voleva assolvere per i cattivi pensieri, ma la sua croce per i peccati non commessi è Attilio. Oggi è più nervoso del solito, camminando a zigzag, gesticolando e lamentandosi da un calcio a una lattina di birra. Sono anni che nessuno lo prende più in giro, chiamandolo scemo. Qui dove ormai non emigrano più nemmeno le rondini,
E la Chiesa è davvero per tutti la casa di Dio. I giovani si contano con le dita di una sola mano, perché all'anagrafe e per statistica la nascita è zero. Il mondo della televisione è lontano, anni luce. Brucia la terra, ardono i desideri, dormono le speranze. Un giorno qualunque d'agosto nella piazza del paese. La resa di Luciano Somma. Sei la memoria della mia tristezza, il brivido di gelo della mia carne, l'urlo della mia rabbia ingigantita, dal perpetuarsi quotidiano dei miei pensieri zingari. Nel caos cittadino, il rumore assordante di un antifurto, il martellare suono di un pianoforte, l'incessante battito della lamiera della vicina carrozzeria. Per te lontana dalla mia pazzia, tutto è diverso. Lassù in collina, nel giardino, un giorno nostro ed ora solo tuo, starai piantando un altro seme, libera e silenziosa, coi petali di rosa tra le dita. Ed io non ho la forza di gettare via questa stupida maschera d'orgoglio per venire da te. E mi abbandono nel tormentoso amaro dei ricordi, incendiando i miei sensi. E questa resa, credimi, è un inferno. La resa di Luciano Somma. Sei la memoria della mia tristezza, il brivido di gelo della mia carne, l'urlo della mia rabbia ingigantita dal perpetuarsi quotidiano dei miei pensieri zingari. Nel caos cittadino, il rumore assordante di un antifurto, il martellante suono di un pianoforte, l'incessante battito della lamiera della vicina carrozzeria. Per te, lontana dalla mia pazzia, tutto è diverso. Lassù in collina, nel giardino, un giorno nostro ed ora solo tuo, starai piantando un altro seme, libera e silenziosa, coi petali di rosa tra le dita. Ed io non ho la forza di gettare via questa stupida maschera d'orgoglio per venire da te. E mi abbandono nel tormentoso mare dei ricordi, incendiando i miei sensi. E questa resa, credimi, è un inferno. Attimo di Luciano Somma. Il sole sbadiglia tra le nuvole, una colomba muore nella neve. Quest'attimo, granello di storia. Attimo di Luciano Somma. Il sole sbadiglia tra le nuvole, una colomba muore nella neve. Quest'attimo, granello di storia strappato all'immensità, è come un disegno nel vento, è un pensiero nell'aria, è come una fiammella che violenta il nero manto dell'oscurità. Intorno è il silenzio, da lontano giunge solo un lamento di campana in agonia. Aspettiamo che venga la fine del giorno di Luciano Somma. Prima di fare programmi, aspettiamo che venga la fine del giorno. Ora voliamo liberi come sparvieri tra gli agrumeti o sul profumo inebriante di Zagare, sulla bocca del Vesuvio o tra le nevi di Marileva, con questo capriccio d'amore, col mare amico sotto un cielo stupendo. Aspettiamo che venga la fine del giorno. Sui nostri corpi d'amanti, sulle nostre bocche ancora avide e assetate, sulle nostre braccia ancora giovani, adesso alzati ancora sui talloni per sembrare più alta e gridami ancora: sei mio! Con tutta la voglia, con la febbre dei sensi, alle stelle in questo pazzo momento. Domani un battito di ciglia e sarà tutto un rimpianto. Prima però aspettiamo che venga la fine del giorno.